La famiglia delle Barbie, la gara dei momenti buffi All'asilo nell'intervallo Allora bambine, per questo weekend dovrete registrare, mettere delle telecamere nascoste e registrare i momenti buffi E' davvero un'ottima idea Tranquille, io vi darò dei telefoni che fanno solo video Alle 4 e 5 Allora Caccia, hai qualcosa da fare a fine settimana? Oh no, niente Alle 5 Bene, sono tutti occupati, adesso metterò i telefoni per casa Bene, ho un telefono in ogni stanza Bene, tutti, bene, tutti stanno registrando Oh, il succo della nascoste di Caccia Me lo bevo io Bene, ho finito il bagno Qua è caduto un po' di sapone Aia, la mia schiena Guardiamo un po' di tele Ciao, ciao a tutti i nostri spettatori Ciao a tutti i nostri spettatori Bene, ora vado a cambiare Questo può andare bene, no? Sì, la porta viene ingrettata, così non mi vedrà nessuno Vabbè, tu biscotto non capisci Ecco, qui Ecco Ma è troppo corto Beh, mi aggiungo qualcosa Ecco, così va bene La parola mia è super verticale Oh, che macello Sta arrivando mamma Darò la colpa a Kitty Cos'è successo? È stata Kitty È successo così È andato così Ero lì che stavo per andare in cortile Cos'è successo? Oh, va bene Come dici tu Buona Ora mi lavo le manine Aia, che botta Lady Le rose sono appastite Oh, ma non l'acqua Farò finta di non essermene accorto Alle 7 e 25 Di sera Ehi, Cascia Perché ci guardi così stranamente? Non mi sto guardando stranamente A me sembrava anche di sì Anche a me Ma se tu dici che non è vero Allora ti credo Alle 9 e 10 Buona notte ragazze A domani Magari fanno qualcosa di strano Anche di notte Ma dovevo che sonno? Ora mi metto il pigiama E poi a letto Sì, porta sempre chiusa Ecco Anche via la canogia Ecco fatto Ora vado Vado piano Non svegliarlo Che sto già dormendo Il giorno dopo Vedo l'ora che sia domani Per vedere le riprese Oggi pioverà Oggi pioverà Quindi non andremo via Ok Noi andiamo Io vado Sì Sì Anch'io È stato bellissimo Hai ripreso i momenti più buffi Grazie maestra Ti meriti un 10 e 9 E vai Ha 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 ha